Due, tre, grande, via, hop, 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 via, uno, grande Michele, bravo, vai, bravo, così, grande, bravo, via, visto quanto è bravo Michele, si oca? Buona, bravo Pitbull, bravo, vai cara, grande, cara sta diventando un giocatore, via, hop, vai, vai Costantino, si, via, uno, due, tre, via, uno, due, tre, ok, fermi.